Quando colui che tutto il mondo alluma, dell'emisferio nostro si discende, che il giorno d'ogni parte si consuma. Lo ciel che sol di lui prima s'accende, subitamente si rifà parvente per molte luci, in che una risplende. E quest'atto del ciel mi venne a mente come il segno del mondo e dei suoi duci. Nel benedetto rostro fu tacente. Però che tutte quelle vive luci, vie più lucendo cominciaron canti da mia memoria labili e caduci. O dolce amor che di riso t'ammanti, quanto parevi ardente in quei favilli, ch'avien spirto sol di pensier santi, poscia che i cari e lucidi papilli, ond'io vidi ingemmato il sesto lume, posor silenzio agli angelici squilli. Udirmi parve un mormorar di fiume che scende giù, chiaro giù, di pietra in pietra, mostrando l'ubertà del suo cacume. E come suono al collo della cetra, prende sua forma e sì come al pertugio della sampogna vento che penetra. Così rimosso d'aspettare indugio, quel mormorar dell'aquila salissi su per lo collo come fosse bugio. Fecesi voce quivi e quindi uscissi, però suo becco in forma di parole quali aspettava il cuor ov'io le scrissi. La parte in me che vede e pate il sole nell'aquile mortali incominciommi orfisamente riguardarsi vuole, perché dei fuochi ond'io figura fommi, quelli onde l'occhio in testa mi scintilla, di tutti i loro gradi son li sommi. Colui che luce in mezzo per pupilla fu il cantor dello Spirito Santo che l'arca traslatò di villa in villa. Ora conosce il merito del suo canto, in quanto effetto fu del suo consiglio per lo remunerar che è altrettanto. Dei cinque che mi fan cerchio per ciglio, colui che più al becco mi s'accosta, la vedovella consolò del figlio. Ora conosce quanto caro costa non seguir Cristo per l'esperienza di questa dolce vita e dell'opposta. E quel che segue in la circonferenza, di che ragiono per l'arco superno, morte indugiò per vera penitenza. Ora conosce che il giudizio eterno non si trasmuta, perché degno preco fa crastino laggiù dell'odierno. L'altro che segue con le leggi e meco, sotto buona intenzion che fece mal frutto, per cedere al pastor si fece greco. Or conosce come il mal dedutto del suo ben operar non gli è nocivo, avvenga che sia il mondo indi distrutto. E quel che vidi nell'arco declivo, Guglielmo fu, cui quella terra plora, che piange Carlo e Federigo vivo, ora conosce come s'innamora lo ciel del giusto regge e del sembiante del suo fulgore il fa vedere ancora. Chi crederebbe giù nel mondo errante che Rifeo troiano in quel fondo fosse la quinta delle luci sante? Ora conosce assai di quel che il mondo veder non può della divina grazia, benché sua vista non discerna il fondo. Qual lodoletta che in aere si spazia, prima cantando e poi tace, contenta dell'ultima dolcezza che la sazia, tal mi sembrò l'immagine della impronta, dell'eterno piacer, al cui disio ciascuna cosa, quell'è qual ella l'è, diventa. Ed avvenga che io fossi al dubbier mio, lì quasi vetro allo color che il veste, tempo aspettar tacendo, non patio. Ma della bocca, che cose son queste? Mi pinse con la forza del suo peso, perch'io di corruscar vidi gran feste. Poi, appresso con l'occhio più acceso, lo benedetto segno mi rispose, per non tenermi in ammirar sospeso. Io veggio che tu credi queste cose, perch'io le dico, ma non vedi come, sicché se son credute, son ascose. Fai come quei che la cosa per nome apprende ben, ma la sua quiditate veder non puote, s'altri non la prome. Regnorum celorum, violentia pate,
da caldo amore e da viva speranza che vince la divina volontate. Non a guisa che l'uomo all'uom sopranza, ma vince lei perché vuole essere vinta, e vinta vince con la sua benignanza. La prima vita del ciglio e la quinta ti fa meravigliar, perché ne vedi la region degli angeli dipinta. Dei corpi suoi non uscir come credi, gentili ma cristiani, in ferma fede. Quel de passure, quel de passi piedi, che l'una dall'inferno un non si riede, giammai a buon voler tornò all'ossa, e ciò di viva speme fu mercede. Di viva speme che mise sua possa, né preghi fatti a Dio per suscitarla, sicché potesse sua voglia esser mossa. L'intima gloriosa onde si parla, tornata nella carne, in che fa poco credette in lui che poteva aiutarla, e credendo s'accese in tanto fuoco di vero amor, che la morte seconda fu degna di venire a questo giuoco. L'altra per grazia, che da sì profonda fontana stilla che mai creatura non pinse l'occhio insino alla primonda. Tutto suo amor laggiù pone addrittura, perché di grazia in grazia Dio gli aperse l'occhio alla nostra redenzione futura. Ond'ei credette in quella e non sofferse. Da indi il puzzo più del paganesimo e riprendean le genti perverse. Quelle tre donne gli fur per battesimo che tu vedesti della destra ruota. Dinanzi al battezzar più di un millesimo o predestinazione quanto rimota è la radice tua da quegli aspetti che la prima cagion non vigion tota. E voi, mortali, tenetevi stretti a giudicar che noi che Dio vedemo non conosciamo ancor tutti gli eletti. Ed enne dolce così fatto scemo, perché il ben nostro in questo ben s'affina, che quel che vuole Dio e noi volemo. Così da quella immagine divina, per farmi chiara la mia corta vista, datami fu soave medicina. E come a buon cantor, buon citarista, fa seguitar lo guizzo della corda, in che più di piacer lo canto acquista. Sì, mentre che parlò mi si ricorda, che io vidi le due luci benedette, pur come batter d'occhi si concorda, con le parole muover le fiammelle.